Grazie Da che tombino sei uscito Buonasera Allora Basta, basta, basta Si vede che sei stati pagati Allora cominciamo subito con l'indiovinello dell'altra settimana Era semplice, non vola ma quando vola nuota Era semplicissimo, non era un gioco di parole Era il dado Perché il dado è tratto Non vola ma quando vola nuota Il dado è tratto Era il dado, era semplice però Ripeto, quando uno lo sa dice E' semplice si, lo sapevo Va bene